Fede Company ringrazio tutti quelli che ci sono iscritti ultimamente e quelli che sono iscritti e che continuano a commentare e scriversi insomma scriversi no però nel senso condividere i video perché per me è molto importante andiamo avanti siamo sempre su Uncharted, Drake's Fortune e andiamo avanti appunto con il gameplay Sono stati catturati Non sarò una cercatrice di tesori come te ma dubito che troverai il dorado lì dentro Come ti sei cacciato in questo guaio? Cercando di salvarti Inaffetti Oh come sei dolce Tradizionali mattoni d'aria in aria e stucco Malta calcarea E perché ne sei tanto in proposito? Il mio programma Episodio 4 Architetti del Nuovo Mundo Già Basterà uno strattone e verranno via Cosa? No aspetta Sei sicuro? Fatti da parte Bodo C'è tua tanna Apriamo questa dannata porta Oh cavolo Ehi, Drake Eddie Raja Dovevo immaginarlo Affascinante documento, eh? Pare che questo Sir Francis facesse il mio stesso lavoro Non darti delle aria, Eddie Sempre pronto ad attaccare, eh? Sto bastardo Sai che ti dico? Portami all'oro E forse ti lascerò vivere Tutto qui? Questo è l'accordo Aiutarti a morire dopo Oppure morire subito Scelta difficile Ma sai una cosa? Scelgo morire subito Ascolta bene, verme Mi è stato promesso un tesoro Su questo maledetto sasso E ora I miei uomini muoiono Non possono nemmeno andare a fare di ti Senza una scorta armata E io non ho niente da dargli in cambio E chi se ne frega? Fottiti Grandissima la tipa Ti sto facendo un'offerta equa Aiutami a trovare il tesoro E chi sopravviverà Si prenderà l'oro La ragazza ovviamente La ragazza? Oh, e di lei se ne è andata da un pezzo Ormai sarà fuori dall'isola In cerca di aiuto Dai Cucin Non sei mai stato bravo a bleffare La troverò Fidati È una ragazza che problemi può dare Come vedi? Cazzi tua Ah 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 Grande Elena Fiera La mappa Prendi la mappa Prendi la mappa Dai prendi la mappa Muoviti e prendi la mappa Stronzo Ok Grande Succare grande proprio Succate i cazzi Begli grossi proprio E mo' Ah mo' terminato Devo fare terminato Mori bastardo Dalla padella Alla bella di padella Dai Sai dove stai andando No Merda Arrivano Dove? Madonna Fiero eh Questo col gp No Nicchia Questi sono bei cazzi Mori Abre la doppia arma Questa qua Che spara così E questa che spara C'è lancio granate E mitra di a trick Come cazzo corre questo Con una fisica Abbastanza imbarastante Ma chiaramente Un gioco vecchio Ragazzi Madonna Bella lì Andate un po' a cacare Morti? Perfetto Bella la giungla Vista così Anche da questa retrospettiva Ma Dallardo Dove sono? Mori Ok Che cazzo è Sto rumore Dai mori Ok Chiarissimo E quanto bambù c'è Solo bambù Ho fatto anche abbastanza Il carino Ancora a sinistra Madonna Non finiscono più Dove cazzo Non l'ho preso Bestia Ok Adesso l'ho preso Perfetto Minchia quanto dura Questa sequenza Oh Merda Ho detto Il burrone Madonna Burrone Pensa a guidare Mori Madonna Che fisica Del cazzo Del cazzo Però È vero Un gioco Anche vecchio Sono dietro di noi Tutto sfracellato Sto morendo Non ci posso Vado Andatemi una tregua Cazzo Ma e mica Ce ne sono 2000 Ancora Incredibile La tua sorella Travolta John Travolta Oh ok Io continuo a schiacciare Tanto questi arrivano Come fughi Quindi Mori proprio Eh ma dopo un po' Basta Cazzo C'è senso Veramente trovo Che c'è? Ok Buttato giù Finito Ancora Burrone Cazzo Ce ne sono Di Burrone Solo Burrone Che sembra La Liguria Sì insomma Non proprio La Liguria C'è un quale Stradine lì Della montagna Della Liguria Cazzo Vai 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 Ci abbiamo fatto Ci siamo quasi Chi è quel tipo? Solo un vecchio socio Attenzione Oh no Puttana Che cazzo fanno? Madonna Se sono due stronzi Pro Afferra Milano Tutto a posto Sì sto bene Ma tu stai sanguinando Sì capita in queste zone Andiamoci Capita di sanguinare Forza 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 Andate da qualche parte Guarda che pastardo Guarda che pastardo Ma certo che è pazzo È stronzo Mi hai appena detto Mi hai appena detto Di non muovermi Sembra che dovrai Venire a prendertela Dai Porca Porca Madosca Cioè Ebbro già morte Questa Affogata Via Via Beh Comunque Mi continuo a dire Che è veramente Bello Oh Santa Cielo Questi tipi Non mollano mai Ancora Quanti cazzo Siamo Bestia Come Che cazzo È successo Mi stai sicuramente Prendendo per il potere Adesso diamo anche L'appoggio Andiamo anche L'appoggio L'appoggio Oh Ma come cazzo È che non riesco a parlare L'appoggio Della bambola Glatipa Dai Diciamo Morì Male Ok Non ce l'abbiamo fatto Sì ma io non volevo Far questo Io volevo raccogliere Le munizioni No Il mostro Non lo voglio Manco molto Manco mosso Tutti insieme Tutti Va bene Va bene Così Dai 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 Perfetto Andiamo Ecco Un'altra cazzina Non scherzo Dovevo girare Prima del ponte Molto divertente Oh Aspetta Dai un'occhiata qua Funziona ancora? Ah Vieni a vedere Ok Vedi l'edificio Nella baia Tutte le imbarcazioni In arrivo Nella colonia Dovevano scaricare lì Quindi se il tesoro di Eldorado È arrivato sull'isola Devono averlo fatto entrare da lì Un attimo Cos'era quello? Cosa? Riavolgi Sì? Sì ferma Ah La barca Frio qui È la nostra via di uscita Forza La nostra via di uscita Vuoi rinunciare? Ma che fallimento Non hai notato che siamo solo in due? Finora ce la siamo cavata Elena Non voglio il tuo cadavere massacrato sulla coscienza Andiamo Per favore Rinuncia se vuoi Ma non usarmi come scusa Bene Lo faccio per me Ok? Voglio rinunciare Pensi di venire o no? Allora è così Vuoi lasciar perdere il tesoro E dimenticare Drake? Dannazione Non vale la pena morire per questo Ok Ok Senti Dobbiamo tornare alla baia in ogni caso Non preoccuparti Possiamo litigare più tardi Sarà fantastico Da ma buttaglielo Drake Stavolta Guido io Ok Non ho mai trovato Cioè Nei videogiochi una che ci stesse così tanto Che a Drake Buttaglielo nel cu Non so Ah per accelerare Non capisco come fa un'intera colonia a scomparire dalla storia Oh Ma che cazzo Pare che abbiamo compagnia Colpisci il marile Ok Me ne ricordavo queste sequenze Non sono assolutamente facile Non è male che Il lancio a bombe qua Ha munizioni infinite Perché sennò sarebbe veramente un bel casino Che cazzo sono Cazzo al culo Mamma mia se è veramente un Posso dirlo che è veramente una roba legnosa Eh porca troia Pure quello con il lancio a merda No Cazzo non vedo niente Cazzo non vedo niente Dura cazzo Sono solo nel limite Non riesco a prenderlo Ehi Aspettavo lì fiero Ok Siamo quasi E andavo così piano Che fra un po' Non superava neanche il pezzo Si può andare di divorcio Oppure no Ok ora dobbiamo trovare Una via d'accesso Sicuramente è laggiù Ho letto una storia Circa un tesoro inca maledetto Non pensi che Ti prego Non dirmi che credi a questa roba Era per dire E' successo qualcosa di strano qui Un'intera colonia Non svanisce così Di nulla Già Perfetto Ok ci siamo Bene ragazzi Se volete vedere il prossimo episodio A me fa piacere Vedete anche questo episodio Ho detto una stronzata Se vi è piaciuto il video Commentando e iscrivetevi al canale Spero che vi stia incuriosendo Questa storia E noi ci becchiamo alla prossima Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti